Grande Vito! A Milazzo tutto come previsto, anche più veloce del previsto. Dalle urne delle elezioni comunali esce la vittoria del candidato di centrodestra, sorretto da 6 liste civiche e da 3 liste di centrodestra. Pippo Midiri è il nuovo sindaco di Milazzo, 57 anni, giornalista professionista, sposato e padre di un figlio. I dati definitivi di questa tornata elettorale ci mostrano che ha ottenuto complessivamente 8.014 voti, quindi il 42,80%, quasi 3 punti in più rispetto al quorum richiesto dalla legge per evitare il ballottaggio. Lorenzo Italiano con 4.683 voti, quindi il 25,01% delle preferenze, si colloca come capo dell'opposizione. Ottimo risultato anche per Adele Roselli, che ha ottenuto il 9,09% delle preferenze, intercettando i voti della sinistra storica. Risultato deludente per il PD, che con Gioacchino Abriano riesce ad ottenere solo il 4,33% delle preferenze. Buon risultato per Giovanni Utano, candidato a sindaco dei 5 Stelle, che ha ottenuto l'8,93% delle preferenze, collocandosi al quarto posto. Delusione per Damiano Maisano, che si aspettava un altro risultato, in quanto ha ottenuto solo il 7,06% delle preferenze, e poi per Maurizio Munafò, che ha ottenuto il 2,78%. Su 27.807 persone aventi diritto al voto, sono andati a votare poco più di 19.000 cittadini, pari al 69,63% dell'elettorato. I voti validi sono stati 18.725, le schede nulle 636, di cui 65 bianche. Sono invece 11 le liste che accedono al Consiglio Comunale avendo superato lo sbarramento del 5% e sono Diventerà Bellissima, Lorenzo Italiano Sindaco, Forza Italia, Milazzo 2020, Milazzo Città Futura, Fare Milazzo, Lega Salvini Sicilia, Innamorato della mia città, Fratelli d'Italia, Adesso Milazzo, Insieme per Milazzo. Una città che ha necessità di tranquillità, di unità, di lavoro e ha bisogno anche di gente che fa politica. Le chiacchiere lasciamole stare fuori da quello che è il risultato elettorale di oggi. Probabilmente c'è chi è contento di avere perso per la terza volta, io sono contento per lui che ha perso per la terza volta. Io sono felice di avere guidato questa coalizione alla vittoria. Sono felice di andare ad amministrare questa città per i prossimi 5 anni e se io avrò problemi da amministrare mi auguro che sarà l'opposizione ad aiutarmi a fare il bene della nostra città. Me lo auguro di vero cuore e spero che tutto questo si possa concretizzare nel giro dei prossimi 5 anni per dare nuovamente slancio e vigore alla nostra città. Come festeggerai? No, io non ho intenzione di festeggiare se non riposandomi un paio d'ore, ma insieme a tutti i miei amici, le persone che sono qua fuori, e insieme alla Piana. Io vorrei ringraziarli uno ad uno, i cittadini della Piana, che sono stati decisivi, fortemente decisivi per l'elezione, perché è da lì, dalla periferia, che è stata sempre bistrattata, che è partita la vittoria di questa coalizione, che è partita la mia vittoria. E se qualcuno pensa che la gente non mi ha amato, sarà l'occasione buona nei prossimi 5 anni per diventare il sindaco amato di questa città.